Musica Ragazzi ce l'ho! Massimo ma dobbiamo proprio farlo questo video di Natale Certo che dobbiamo farlo, dobbiamo dare un messaggio di speranza, di solidarietà Sai che domani girano il video di Natale? È vero, cosa ci fanno cantare? Eh facciamo cantare a camennone Facciamo cantare Wall is over? Beh tanto anche John Lennon avrebbe cominciato a cantare Potremmo usare l'intelligenza artificiale per montargli il labiale 2050, fino a quell'anno siamo bloccati, il rito d'autore Un piccolo pezzo del testo si può citare, se siamo sotto le 11 parole E allora ce l'abbiamo? Wall is over if you want to Ma qualcosa che ricordi la neve? Non so se direbbe una canzone, una palizia Vabbè non mi dite il bianco della natale Quindi la mia canzone avrei pensato? Ah io direi Jingle Bell Rock No stai scherzando, dai È bellissima Ragazzi allora questa canzoncina l'abbiamo trovata fuori Era una settimana che la stiamo cercando Sì intanto sempre lì entrano a finire Siete sicuri? Sì intanto sempre lì Jingle Bells, Jingle Bells Jingle Bells Oh what fun it is to ride in my life so fast Hey! Jingle Bells, Jingle Bells Jingle Bells Jingle Bells Oh what fun it is to ride in my life so fast Grazie a tutti.